Buongiorno a tutti, benvenuti nella sala stampa dell'Orgel Stadium di Numanuzzi. Quest'oggi siamo qui per la conferenza prepartita di Cesena-Mantova, gara valida per la 16ª giornata del campionato di Serie B KT 2025-2026. Con noi è presente mister Michele Mignani, prego per le domande. Ciao mister, buongiorno. Buongiorno. Allora, rischiamo di ripeterci, però insomma il Cesena che un po' si ripete, spesso esce dai campi con i complimenti degli avversari e però i punti, insomma non prende i punti che dovrebbe prendere, così come è successo a Padova, prima Bari, Monza eccetera. Ecco, secondo te è un difetto strutturale della squadra oppure è un momento che va così, prima o poi passa e cambia e faremo punti anche magari in maniera sporca quando non li meritavamo? Secondo me la cosa più importante è che la squadra dia continuità di prestazione. Questo ce lo diciamo sempre, se diamo continuità di prestazione ci sono più probabilità di fare dei punti. Poi è chiaro che credo che tutti alla fine di un campionato possano avere il rammarico tutti inteso come tutte le squadre, possano avere il rammarico di aver perso qualche punto per strada, per sorte o per demeriti. Speriamo noi di raccoglierne qualcuno per strada, magari inaspettato. Proviamo a girarla così, però alla fine quello che conta è la prestazione, la partita, l'atteggiamento. È anche difficile a volte andare a cercare le cause di un gol preso alla fine. Ci sono delle domeniche in cui potresti giocare 3 giorni delle partite in cui potresti giocare 3 giorni di fila e non prenderesti mai gol, e ci sono dei momenti in cui basta poco per prenderlo. Rovescio, al di là del gol preso, guardo i gol non fatti, o meglio, nelle ultime 2 partite c'è una forbice tra Modena, dove segnate sostanzialmente su un errore, sfruttando un grave errore di un difensore del Modena che sostanzialmente non sbaglia mai. A Padova arriva un gol invece meraviglioso di Adamo, no? Ecco, possiamo dire che mancano, a Monza il gol non è arrivato nonostante le tante occasioni, mancano i gol tra virgolette normali in questo momento, cioè tra un gol sostanzialmente regalato e un gol inventato, cosa si può fare di più? Penso andare avanti e provare a creare situazioni, occasioni da gol nel momento in cui l'avversario te le concede, cercare di essere più cattivi, determinati quando hai l'occasione che l'avversario ti ha concesso. Poi però ci sono delle caratteristiche individuali che ogni giocatore della nostra squadra ha, che ogni attaccante della nostra squadra ha, e quindi probabilmente certi tipi di gol noi non li faremo mai, magari ne faremo altri, però per vincere le partite non è importante come li fai, è importante farne uno più degli altri. Buongiorno mister, veniamo alla partita di domani. Le squadre di Posanzini hanno un'impronta ben precisa, quella di un possesso palla ossessivo, quasi esasperato. Ecco, dal tuo punto di vista come tecnico, tatticamente come si affrontano questo tipo di squadre e soprattutto quali sono i punti più vulnerabili da andare a colpire, come ad esempio è stato nella gara di andata l'anno scorso dove avete vinto bene? Ma tu hai centrato una delle caratteristiche del Mantova di mister Posanzini, che sta facendo un gran lavoro, che nonostante non sia partito bene però il Mantova ha sempre fatto prestazioni ovunque, anche nelle sconfitte. Quello che dobbiamo fare noi è cercare di capire quello che fanno e perché lo fanno, cercare di essere lucidi nella nostra fase difensiva, cercare di capire quando è il momento di concedergli questo palleggio, quando è il momento magari di provare ad andare a forzare la pressione per conquistare palla. Stiamo lavorando su questo. Sarà una partita complicata sotto questo aspetto, perché è difficile togliergli questo palleggio e a volte magari può farti correre a vuoto, però io credo che
abbiamo ancora questo allenamento per provare a preparare bene la partita e spero che la squadra riesca a interpretare bene quello che facciamo. Buongiorno mister, la mia domanda invece è su un giocatore che ancora non ha trovato minutaggio, cioè Moran. Come lo vedi, come sta e come sta andando il suo ambientamento a Cesena? Siamo molto contenti di Moran, ragazzo che ha grande intensità e qualità negli allenamenti. Poco tempo fa, mi sembra un tuo collega mi chiedeste di Piacentini, rispondo di Moran più o meno nello stesso ordine di idee, cioè che è un ragazzo che ha cresciuto molto dal primo giorno di ritiro, un ragazzo che dà valore alla rosa che abbiamo, che è pronto per giocare e che appena ci sarà un momento entrerà in campo. Allora, novità oppure ci sono tutti convocati, tutti a posto? Uno. Sì. Due, ecco, non ti sembra che la squadra sia cambiata parecchio con l'inserimento di Berti e di Bresa? Quindi che tu abbia 12 o 13 giocatori assolutamente fondamentali e che invece chi subentra insomma, abbia qualche caratteristica diversa. Abbiamo tutti calciatori con caratteristiche diverse e trovare un giocatore simile a Berti è difficile. Berti è un giocatore nella nostra squadra unico e trovare un giocatore con le caratteristiche di Zaro è difficile. È ovvio che ogni calciatore, ho fatto due esempi, ma potrei fare altri. Ogni Frabotta è diverso da Celia, Adamo è diverso da Cervo, cioè però io credo che questa sia una rosa omogenea, credo che questa sia una rosa che stia creando un gruppo di lavoro importante, secondo me in un contesto collettivo non è sicuramente un singolo o due singoli che possono cambiare il volto ad una squadra. Poi è vero che ci sono dei giocatori in ogni squadra ai quali rinunci malvolentieri, però io sono contento di tutti, sono contento di quelli che stanno giocando meno perché è la parte più importante del gruppo, sono contento di quelli che giocano, di quelli che entrano. È chiaro che tutti noi allenatori vorremmo che facciamo due cambi e questi due cambi ci facessero vincere la partita, ma non è mai scritto, non è mai detto che debba succedere, quindi a volte entrare è più difficile perché entri in alcuni momenti della partita dove la partita sta andando in una direzione, a volte entrare è più facile, a volte l'avversario che incontri ti permette di entrare in un certo modo, di entrare in un altro modo, però io credo che il valore di quello che stiamo facendo passa attraverso l'intera rosa. Abbiamo fatto due nomi, ti chiedo come sta Frabotta e visto che parlavamo di giocatori che non vengono praticamente mai utilizzati, Arrigoni, immagino, considerando il tipo di rapporto che avete, cioè tu l'hai già allenato, quindi non penso vi siete messi le mani addosso, così come non credo che conoscendo lui ci siano particolari problemi. Ecco, se ci vuoi spiegare invece come sta, perché credo che sia lì la questione, no? Sì, allora Frabotta sta bene, aveva un piccolo affaticamento, l'ha smattito, ieri ha fatto parte dell'allenamento con la squadra, oggi mi auguro e spero che faccia tutto l'allenamento con la squadra e sia disponibile. Con Arrigoni al di là del fatto che tra me e lui c'è un rapporto particolare perché ci conosciamo da tempo e sono stato espressamente io a chiedere alla società di poter avere il ragazzo con noi, sta facendo un percorso di crescita perché lo scorso anno ha avuto un infortunio molto grave, è stato sottoposto ad un intervento non semplice e ha cominciato praticamente ad essere a posto a fine ritiro, poi però un infortunio di quel genere comporta dei giorni, a volte dei mesi di adattamento per ritrovare gli equilibri. Adesso sta crescendo e ogni giorno che passa lo vedo meglio. Sul valore assoluto della persona e del ragazzo metto le mani sul fuoco, per cui
anche senza entrare in campo sta dando un grande contributo a questa squadra. Avete altre domande per mister Vignani? Grazie a tutti. Grazie.